Cinema, teatro, libri e musica. Dall'11 al 30 maggio torna a Teramo il Maggio Fest, il festival di primavera curato dall'Associazione Spazio 3. Se gli appuntamenti per il tradizionale festival, gli scrittori Giancarlo De Cataldo e Fabio Bo e il musicista Marcello Murro sono i nomi di punta di questa edizione. Partenza è con il cinema l'11 allo Smeraldo con Cabiria, un film di Pastrone, un film muto del 1914, ma soprattutto con la sceneggiatura del Vate di Gabriele D'Annunzio, e quindi è stato un po' un omaggio a tanti tempo della sua nascita. E poi con il teatro il 14 nella sala polifunzionale, Il Povero Piero ed altri atti unici, e sono atti unici brillanti di un grande umorista che è Achille Campanile. Segue una serie di appuntamenti con i libri con un grande scrittore, un grande giallista italiano, Giancarlo De Cataldo, che è a Teramo il 22, preceduto da Fabio Bo, che il 16 sarà da noi per presentare il suo ultimo libro, che è esattamente Ti prometto il giro del mondo. Una curiosità, il 30 naturalmente maggio, qui nella sede del conservatorio, presenteremo una traduzione dell'Inferno in dialetto abruzzese per opera di Pessimo De Libertis, pseudonimo di un noto professionista teramano, Torino Carloni. È una traduzione molto divertente che verrà letta da Mauro De Girolamo con la presentazione del professor Serpentini. La chicca di tutto questo programma è però nell'appuntamento del 23 nel bellissimo giardino della Fondazione Tercas, un giardino storico, e con Marcello Murro, un poeta in concerto. Marcello Murro, attore ma soprattutto poeta e di versi straordinari, molto amato da un certo pubblico, anche forse di nicchia, che tenevo a portare qui in città, che sarà in trio per farci ascoltare le sue composizioni e le sue canzoni d'autore. Eventi totalmente gratuiti che come sempre richiameranno in città tanti appassionati. Mi sembra che siamo stati anche quest'anno attenti sia allo territorio ma soprattutto a cose che naturalmente non sempre si vedono in città e che presentano delle curiosità e delle attenzioni, in un'attesa che speriamo ci premi.